Ehi, io devo fare la cacca Sì ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo nella seconda challenge con Ulisse 1-9-9-6 1-9-9-6 Z-Uli-9-9 Ciao Ciao Ok Questa mappa è la scelta del signor Ulisse E non so che mappa sia E' sempre nella Lucky Block Challenge Quindi comunque se ci saranno i Lucky Block immagino E quindi sì Per esempio E' efficace Bravo Esatto Per esempio c'è la unica Cosa è questa bellissima mappa nuovissima E' una mappa con i Lucky Block Oh mio Dio Bellissima Bellissima E' una mappa No non si spoiler Perché poi loro saltano alla fine del video E dicono no Cioè non si può Esatto lo possono fare lo stesso Ma va bene lo stesso Dettagli non lo fanno Non lo fanno A prescindere Una cosa prima di iniziare Vi ringraziamo per millemila like Avete lasciato nella scorsa Challenge E oggi puntiamo 2000 Ah che puntiamo a 2000 E chi siamo pazzi Sì Ne siamo pazzi 2000 2000 like Ok Siamo pronti? Leggiamo le regole Bello Andiamo Rompi ogni Lucky Block Ok startiamo Grazie Dove rompere i cosi Scegli Eh mi è blu Mi è blu Lu Lu Ok Dimmi quando ci sei Tu sei il blu Oh perché 3 2 1 Ok è 3 2 1 Ed è entramato Parti andiamo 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 Perché sono in rosa Perché sono in rosa Perché sono in rosa Perché sembra una spada Ah questa Sono morto Di già Sono in una camera Bello Ok diverti di Oh Lucky Village Ciao Lucky Village Odio Cioè non fai capire La cosa è bella È che in tutto ciò Questa gara A differenza della scorsa Sarà proprio una gara Cioè chi arriva prima Infine Ahia No Io sto morendo come uno stronzo Il primo Lucky Block che apro Rimango chiuso come uno stronzo In nostalgia da questa cosa Non sei l'unico che sta morendo Tranquillo Sei già morto? Tu almeno muori bene Io muoio bloccato Pelo meno Io muoio proprio bloccato Chiuso Guarda come sono morto Sono morto anche io Uh c'è anche le morti Che bello Quindi vedremo chi morirà per primo Tu Si John Blaze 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 vai a cagare Vai a cagare No C'ho il tempio Qua O che bello Non sono morto Bello Oggi c'è sfigato Unice Io Non è giusto Che quando non facciamo La challenge Challenge Stigato E quando la facciamo Ok Un'altra parte Un'altra strega E che cazzo Alla Parliamo Il presupposto Che non ho Presupposto Che ho preso Un pezzo Di vetro Aia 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 Stupido Blaze Quanto ti odio Lascio tantissimo Io me ne fotto Oh qua il parkour lo devi fare Eh qua il parkour lo devo fare Eh si lo so Comunque Oh diamine Lo dicevo Ne hai dato il rosa Adesso impar Oddio il magma Sono stato ucciso da magma cream La cosa è stata abbastanza inquietante Geniale Altro che Ciao magma cream C'è un pozzo qua esplode tutto Ma se esplode come cazzo fa Oh ma questa come c'è arrivata qua? C'è teniti C'è teniti tranquillo Ah no What the fuck Ok ok Si è ripreso il computer Non so cosa era successo E' esploso tutto quanto Gli antivirus nuovi Parlocki Che fanno crashare tutto E lui non ha E qua come cazzo passo Guarda Ace Guarda c'è Ace Lì guarda Ragazzi io non seguo nessun anime Quindi lui Ovviamente ha facciato questa mappa Perché gli piacciono alcuni anime Fai schifo Fai schifo Che è che era Mamone di insulti Insulti Ma che Naruto One Piece Ah One Piece One Piece Ok Oh mio Dio Ho già ricevuto abbastanza insulti Da una mia iscritta Perché ho sbagliato una cosa Ho delle bumping Uli Uli Di nuovo Di quella cattivissima Quella cattivissima dove tu sei morto 18.000 volte Beh fratto divertiti Io vado avanti Oh Anderparti Eh uno zombie mi segue È la cosa inquietante È gigantesco Puttana Io scappo Io me ne sbatto Io me ne sbatto Oh ma quale patria Io me ne sbatto Diamanti Smeralge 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 Sperato sei tra posculati Oh cristo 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 Aia Guarda come corre ancora Ok c'è del perro lì Però chi se ne frega Oh una canna da pesca Ho una canna da pesca Superinciatata Che potrei usare Per fare i cavalli I pozzi Un altro pozzo Oh cristo Divertiti i gamrilli Un'ulto da te è venuto If you love shrub Ma che stai dicendo Ma me l'hai fatto sponare te Sì Ma a me dice Your wish come true If you What Odia Perché ti ha sponato Lui Attanto a me Scusi Perché ha beccato te Cioè l'ho sponato io Però lui ha beccato te Divertiti Allora spiegami questa Un lucky block Ok Allora questa cosa è inquietante Prendiamo un po' di picconi Un po' di cose belle Oh No di nuovo No di nuovo Dai Noia Hai distrutto la mia mappa No Quella è his Ma che stai è di Sono montagna No bugia Aspetta non lo No su una montagna È un cappello rosa Con una x E delle x Ah è ciò perciò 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 Ah è slime Ma come è che moriamo Siamo morti Lo stesso numero di volte Solo che Perché sono slime È colpa tua È colpa tua Tutto slime Eh cioè Io esplodo Io non faccio niente Romper il lucky block E muoio Fine Non mi dice niente altro È importante romper il lucky block Non esplodere Cantiamo Non preoccupare L'episodio Cioè No Calmati No Eh dai Non due volte Io ho una zappa Sono una matura Ah ok Ho optato per una soluzione Niente Ho solo esplodo E dei fiori Che belli No No Ah una matura Oh Non sono morti Non so Ah si è un piccone Un piccone Guardami Ti prego Guardami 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 Divertiti Ho chiuso nella grata No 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 Ho un piccone Sono sculato questa volta Oddio No Lucky potion Porca puttana Ho tipo Matteo 489 Cuori e mezzo Ma il guider c'è ancora No No Che culo Mi son bloccato qui Mi son bloccato No Che merda Sto morendo Sto morendo E dai il guider Checkpoint Ok Posso andare avanti Non abbiamo tutte le cose Ah qua c'è il signore di One Piece Almeno questo so che è Ah qua almeno quello GG Allora prendevo le cose Le lascio qua Giamanti Li prendo Ah maggio Oh Bobbo No Bobbo No Joy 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 No Joy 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 Cioè, cioè, porca puttana Ok, aspetta che c'è un'armatura almeno Forse sono morto Bello, una spada Una spada un po' più figa Proprio forse, non lo so No, no, forse non sono morto, sai? Oh, checkpoint, checkpoint, dov'è il checkpoint? Mi sono salvato Bottone Uh, comunque notte, non si vede più nulla, non si vede però dettagli Oddio, slime di merda, slime di merda Sto incendiando uno slime Oddio, lo vedo lo slime che vende fuoco Guarda, guarda quanti figli No, sono andato giù, sono caduto Come vuoi il point adesso? Quelli, quelli, quelli Eh, esatto, sono caduto già anch'io Forse gioi, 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 gioi qua Utilizzo Che su un waypoint, un waypoint Eh, andiamo, andiamo, andiamo Mi conveniamo rire quasi quasi Eh sì, giustamente So qui vicino stai Oh Eccati Ciao, game rigides Oh, me ne do'oro, me ne do'oro Boh, mo mi metto un bio Tolere, me ne do'oro del suo mondo È tutto buglissimo Io ho una canale da pesca Eh, anche a me è buio Mettiamo giorno se vuoi Cazzo si metti, Antarctica Io non posso Che c'hai, il super, il bumper correlaggio, destroyed Ok, fatto Assiettanto Bravo, bravo Aspetta che aprendo fuoco Ciao maiali Mi sono liberato degli zombie Sei un po' più avanti di me Non sono zombie No, gabbie, gabbie, gabbie di merda E io lo sto facendo tutto di seguito Porca puttana Ahia Porca puttana Non ho stato appena suottato da una gabbia Da una falling evil Sì, è stata qualcosa di orrendo Oh piccone, oh piccone Lo prendo un piccone che potrebbe essere utile Oh, aspetta, posso fare la falla in un secolo? Uno stick No, no Pozioni, si è morto Cos'è? La colonia di gioia Ma perché io laggo sempre? Perché la map è fatta per non laggare, però tu laghi No, ma il bello è che non è il laggo di... Che culo non trovo niente qui, guarda Oh, mele, mele, mele Tante mele d'oro, io me ne prendo tutte Ah, io scappo, io scappo Oh, eccolo, sono scappato, sono scappato Sono scappato, Ulisse, sono scappato No, l'ho visto, l'ho visto Jump, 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 jump Oh, no, porca Oh, cazzo Ah, ahia Ho fatto un po' di dannio Ok, dettagli andiamo Uli, Uli, io sono esploso Sei esploso, scusami Oh, ma c'è un winner No, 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 no C'è un winner che si la prende con la mia pila di porci No Eh, io come passo di limo? Eh, idem Non lo si picchiano, non lo si picchiano tra loro E poi un bordello di gioiai dopo Ok, sono arrivato, sono arrivato Salta, salta, Ulisse, salta sulla nave Oh, venito tutti qua Oh, venito tutti qua Oh, venito tutti qua Ok, così arrivato Un pregnancy Tutti da Ulisse Sente telema No Ahia meletoro meletoro drake colony no che culo ho preso la meletoro alla fine l'ho preso che culo di merda ho avuto posso recuperare ho perso tutte le underpearl si ok mi tipo la ptp ulisse no un citer ragazzi anche tu mi hai sfruttato hai sfruttato ok tutte le gioie ci sono qua turn around ma tu sei vantaggiato no guarda come l'aggo faccio 15 pps perché c'è troppa luce no ma cosa devo passare c'è una spada si è passato ce l'ha fatta ora vai ce l'ha fatta ci sono oh merda no no creeper no qua si incendia tutto t'avviso oddio aspetta io devo utilizzare le underpearls aspetta chiudi un attimo il fuoco chiudi un attimo il fuoco no fuoco basta basta fuoco aspetta ok altri alchi blocchi altri alchi blocchi niente lasciamo stare ok eh no no devi buttare la moneta eh devi buttare eh sei una merda sei non le posso prendere non c'è la più no i gioiei madonna no i gioiei un'altra volta i gioiei un'altra volta i gioiei un'altra volta questo va bello ho preso aspetta ora esco di qua e la rimetto tranquillamente ok riusciremo a fare un saltello così porca ok utilizziamo una maulisse ma esiste un altro check power sì check power il resumo di sì ma qua io muovo oddio sì ma la nave qua si va a fuoco tutto quanto oddio va a fuoco la nave non ci chiedo se sei riuscito a far andare fuoco la nave hai vinto tutto quanto ti giuro è andata fuoco minuto tutto qualche blocco no game really game really perché porti gente cattiva sopra la nave eh perché qua c'è tutta la gioiei coloni che mi si incula malamente oddio no un altro keyblock forse all'ultimo no enderpearl enderpearl devo salire devo salire oddio no oddio è finito così basta ah no sono passi sale ulisse basta un cazzo è lunghissima è lunghissima andiamo andiamo che mi riuscire tranquillo ti faccio di qua perché sto tipo lontano oh cristo ok ok ero ti pariato qua ah ciao io sono no sono un a wait one colors a no ok là è giusto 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 così ah dove buttate l'altra parte no no aspetta aspetta come faccio come me ne dono io non sa quei me ne do no no c'è la scialuppa no non è come cazzi ma non lo so ok sono no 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 piccone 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 ok c'ho la mela adoro c'è la mela adoro c'è la mela adoro chi mi dà la possibilità di non incendiarmi con la lava gg quanto cosa la mela adoro che buco di cu qua prende tutto fuoco Curi se lo so lo so ti capita. Mamma mia se proprio una persona. Devo riuscire a Ma che sono altri gioiai qua ci sono altri gioiai non mi prendere non mi prenderei mai non mi prenderemo appreso Vabbè però non ancora al tipo metà vita as per poi devo andare su un piccolo Cazzo ma qua c'è un super a può saltare posso andare così posso andare Tosto salendo la lava sai che bella come corretta ok prima fare esplodere il tizio Vai un villager ok forse o altre mele d'oro io prendo mele d'oro go go Poi non si è il nostro slime fermo salta salta da me salta da me salta da me metti Anche cercano di uccidere lo slime cazzo come è possibile ecco le tnt I metodi all mess di o pd che ma no Non mi ha toccato È un lamer no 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 i mi tipo da te a fanco no Vieni stai qua sto qua vai Poi ti butti da qua ti butti e vai a fare dei waypoint hai Stai qua come faccio Vieni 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 Ah così esatto Eh ma qua c'è l'altro Ah cazzo c'è il checkpoint Butta l'uomo butta l'uomo butta l'uomo Verranno che non mi spugnino dei gioiei dai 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 Ah c'era una cesta fanculo tutti Probabilmente c'era una mia d'oro dentro Dai basta Basta fuoco Vai No No Che culo Sì che culo ma c'è ho intanto un super lo slime che sta qua È un problema ma vedo cosa al contrario è normale C'è un piccolo problema che il pozzo mi ha eliminato una parte delle strutture E comunque dai E come faccio a continuare a te Devo prendere dei blocchi d'acqua Nell'acqua nell'acqua Mi sa che hai scelto tipo la lucky block challenge più difficili al mondo Esatto Ah qua mi devo buttare Sì sì buttati pian piano Poi c'è la fila E vai continua continua Io comunque tu sei più morti di me stranamente Ragazzi sto vincendo io No Veramente è vero sto vincendo io Ah quindi devo romperli così i blocchi Non devo andare in acqua Perché stai volando? Ah no sei una merda No devi andare in acqua Io sono in acqua Io sto sfruttando il vetro Vabbè dettagli Oh oh cazzo un'altra volta La matura è in gold Qua moriremo tutti Lo sai vero Eh oddio Oh ma io sono uno sculato con i pozzi Eh abbiamo tattini vero Bob Bob Parliamone Bob Oh c'è un altro mozzo Vai da Kimerili Bob vai Vai Ma il wish come true Non ci credo Uli ma ho un culo Il prossimo L'opinino Lucky squid Oh lucky chicken Ok DG Dai ciò facciamo Prosto vi posso mettere Da capo le shader Mi soccisiamo ragazzi Giustamente Ripendo le golden apple Golden apple Ok ora va Molto meglio ragazzi Oh raga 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 qua qua Io faccio lo stronzo Faccio lo stronzo Perché sei davanti di me Come è possibile sta cosa Aspetta No Tieni Oddio Lol è un'altra roba Scusami villager Mi dispiace Dai un pozzo Un pozzo Un pozzo Lol Comun creeper Sono a merda Oddio Aspetta Sono riuscito a bloccare le end Ok che figo Niente No No Fermo Stai morendo Lol come hai fatto Aspetta Prima Prima No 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 Grazie.